Siamo a lungomare adesso Vedi che c'è la patinia e tutto il cuore Allora, come vai? Vai, vai, vai E allora? No, no, no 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 Che sfiga, oh Questa non è sfiga, eh Questa non è sfiga, eh Che cazzo Ma ti rendi conto o no? Appena è allargato, vado dove è il nocciolo Figa, non andava più, ma ti ha trovato il nocciolo Che cazzo c'è? Vai Guarda, guarda, guarda Oddio, si aveva fatto anche le tacche per non scivolare Qui qua, no Tira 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 Ma ti rendi conto cosa non ti prenderlo? Solo te potevi prendere qualcosa lì Mi si è ingrippato lo sfampi Aia Aia Ho preso il nocciolo in pieno Aia No, si trovi indietro Sì No, no Sì Non ci ha avviato